Dove cazzo sei? Sei un bastardo con chi cazzo sei uscito? Perché mi hai ingannato così? Perché? Con chi sei stato fino a quest'ora? Dove sei stato? Stavi con Adriano? Sei un bastardo bucciardo schifoso mi fai schifo! Che fino a fanno adesso tutti i sogni che avevamo insieme? Chi è questa con cui sei uscito? Voglio sapere chi è Carlo, dimmi che cazzo è questa! Mi hai tradita? Dimmi la verità Carlo, mi hai tradita? Dimmelo! Mi fai schifo? Chi cazzo è Francesca? L'hai portata a letto? È bella? È più bella di me? Ve lo dici io adesso che cosa ci faccio con te? Ve lo dici brutto un bastardo che cazzo ci faccio io adesso con te?